Musica Ok uomini, ci sono nemici in zona. Dobbiamo eliminarli tutti, oppure conquistare la loro base. Andiamo. Attenzione. Non è su questa posizione. Nemico scoperto. Versaglio avvistato. Ce l'ho preso di mira. Un bersaglio. Colpito in piedi. Proviamo un altro bersaglio. Polizioni. Ci hanno visto. Pronto a far fuoco. Veicolo nemico eliminato. Cannone carico. Nemico colpito. Ci hanno preso di mira. Le bagno a piedi. Un altro colpo così e li finiamo. Ci hanno visto. Nemico distrutto. Stiamo conquistando la base. attenzione qui. Pronto a far fuoco. È entrato. Abbiamo perso il bersaglio. Ci hanno preso di mira. Un altro cattivone in meno. Versaglio acquisito. Colpo in canna. Sul bersaglio. Sul bersaglio. Stiamo catturando la base. Nemico distrutto. Missione compiuta. Provelement. Lo scendere. Minico distrutto. No. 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 Grazie.